32 connettivi e avverbi essenziali. E prima di iniziare, non dimenticare di seguirmi per imparare italiano ogni giorno. Iniziamo. 1. Ehi. Ehi. Il primo esempio: ho comprato pane e latte. Ho comprato pane e latte. Secondo esempio: vieni e raccontami tutto. Vieni e raccontami tutto. Il terzo esempio: Luca e Maria sono amici. Luca e Maria sono amici. 2. Ma. Primo esempio: vorrei venire, ma sono occupato. Vorrei venire, ma sono occupato. Secondo esempio: è bello, ma costoso. È bello, ma costoso. Terzo esempio: vorrei aiutarti, ma non posso. Vorrei aiutarti, ma non posso. 3. Anche. Primo esempio: Marco parla inglese e anche francese. Marco parla inglese e anche francese. Secondo esempio: vuole venire anche lui. Vuole venire anche lui. Terzo esempio: ho mangiato la mela e anche l'arancia. Ho mangiato la mela e anche l'arancia. 4. Oppure. Primo esempio: vuoi tè oppure caffè? Vuoi tè oppure caffè? Secondo esempio: andiamo in macchina oppure in treno. Andiamo in macchina oppure in treno. Terzo esempio: prendiamo la strada A oppure la B. Prendiamo la strada A oppure la B. 5. Invece. Primo esempio: non ha studiato, invece ha lavorato tutto il giorno. Non ha studiato, invece ha lavorato tutto il giorno. Secondo esempio: non è andato al cinema, invece ha letto un libro. Non è andato al cinema, invece ha letto un libro. Terzo esempio: pensavo fosse difficile, invece è semplice. Pensavo fosse difficile, invece è semplice. 6. Inoltre. Primo esempio: il progetto è caro, inoltre richiede molto tempo. Il progetto è caro, inoltre richiede molto tempo. Secondo esempio: ha esperienza, inoltre parla 3 lingue. Ha esperienza, inoltre parla 3 lingue. Terzo esempio: la stanza è pulita, inoltre è luminosa. La stanza è pulita, inoltre è luminosa. 7. Comunque. Primo esempio: nonostante la pioggia, andremo comunque al parco. Nonostante la pioggia, andremo comunque al parco. Secondo esempio: non mi piace, ma lo farò comunque. Non mi piace, ma
Lo farò comunque. Terzo esempio. Forse arriverà tardi. Comunque aspettiamo. Forse arriverà tardi. Comunque aspettiamo. 8. Anzi. Primo esempio. Non è scarso, anzi è eccellente. Non è scarso, anzi è eccellente. Secondo esempio. Non solo è simpatico, anzi è molto gentile. Non solo è simpatico, anzi è molto gentile. Terzo esempio. Non era tardi, anzi era presto. Non era tardi, anzi era presto. 9. Invece. Primo esempio. Non abbiamo perso l'autobus, siamo andati a piedi invece. Non abbiamo perso l'autobus, siamo andati a piedi invece. Secondo esempio. Non ha espresso rabbia, ha sorriso invece. Non ha espresso rabbia, ha sorriso invece. Terzo esempio. Non ho studiato matematica, ho studiato storia invece. Non ho studiato matematica, ho studiato storia invece. 10. Sei. Primo esempio. Se pioverà, resteremo a casa. Se pioverà, resteremo a casa. Secondo esempio. Se studi, passerai l'esame. Se studi, passerai l'esame. Terzo esempio. Dimmi se puoi venire domani. Dimmi se puoi venire domani. 11. Quando. Primo esempio. Ti chiamerò quando arrivo. Ti chiamerò quando arrivo. Secondo esempio. Quando sei pronto, possiamo partire. Quando sei pronto, possiamo partire. Terzo esempio. Quando era giovane, viveva in campagna. Quando era giovane, viveva in campagna. 12. Mentre. Primo esempio. Leggeva il giornale mentre beveva il caffè. Leggeva il giornale mentre beveva il caffè. Secondo esempio. Io cucino mentre tu apparecchi la tavola. Io cucino mentre tu apparecchi la tavola. Terzo esempio. Mentre parlava, tutti ascoltavano. Mentre parlava, tutti ascoltavano. 13. Poi. Primo esempio. Prima studio, poi esco con gli amici. Prima studio, poi esco con gli amici. Secondo esempio. Ho finito il lavoro e poi sono andato a casa. Ho finito il lavoro e poi sono andato a casa. Terzo esempio. Mangia e poi lava i piatti. Mangia e poi lava i piatti. 14. Prima. Primo esempio. Lava le mani prima di mangiare. Lava le mani prima di mangiare. Secondo esempio. Prima di partire, chiudi la finestra. Prima di partire, chiudi la finestra. Terzo esempio. L'ho visto prima
dell'incontro. L'ho visto prima dell'incontro. 15. Dopo. Primo esempio, ci vediamo dopo il lavoro. Ci vediamo dopo il lavoro. Secondo esempio, mangiamo e dopo guardiamo un film. Mangiamo e dopo guardiamo un film. Terzo esempio, tornerò dopo mezz'ora. Tornerò dopo mezz'ora. 16. Sempre. Primo esempio, ti amerò sempre. Ti amerò sempre. Secondo esempio, è sempre puntuale. È sempre puntuale. Terzo esempio, leggo sempre prima di dormire. Leggo sempre prima di dormire. 17. Mai. Primo esempio, non l'ho mai visto. Non l'ho mai visto. Secondo esempio, non dire mai bugie. Non dire mai bugie. Terzo esempio, non sono mai stato in Giappone. Non sono mai stato in Giappone. 18. Ancora. Primo esempio, vuoi provarci ancora? Vuoi provarci ancora? Secondo esempio, non ho ancora finito. Non ho ancora finito. Terzo esempio, lei studia ancora all'università. Lei studia ancora all'università. 19. Già. Primo esempio, ho già finito il compito. Ho già finito il compito. Secondo esempio, sei già tornato. Sei già tornato. Terzo esempio, il treno è già partito. Il treno è già partito. 20. Perché? Primo esempio, perché sei triste? Perché sei triste? Secondo esempio, sono felice perché ho vinto. Sono felice perché ho vinto. Terzo esempio, dimmi perché non sei venuto. Dimmi perché non sei venuto. 21. Quindi. Primo esempio, ha studiato molto, quindi ha superato l'esame. Ha studiato molto, quindi ha superato l'esame. Secondo esempio, non c'erano prove, quindi è stato assolto. Non c'erano prove, quindi è stato assolto. Terzo esempio, è tardi, quindi torniamo domani. È tardi, quindi torniamo domani. 22. Allora. Primo esempio, allora cosa facciamo adesso? Allora cosa facciamo adesso? Secondo esempio, allora andiamo. Terzo esempio, allora sei d'accordo. Allora sei d'accordo. 23. Per. Primo esempio, questo regalo è per te. Questo regalo è per te. Secondo esempio, ho studiato per 2 ore. Ho studiato per 2 ore. Terzo esempio, lavoro per la scuola. Lavoro per la scuola.
24. Però, però. Primo esempio, il film era bello, però un po' lungo. Il film era bello, però un po' lungo. Secondo esempio, vorrei venire, però non posso. Vorrei venire, però non posso. Terzo esempio, è interessante, però costoso. È interessante, però costoso. 25. Infatti, infatti. Primo esempio, non è stanco, infatti ha dormito bene. Non è stanco, infatti ha dormito bene. Secondo esempio, diceva la verità, infatti aveva le prove. Diceva la verità, infatti aveva le prove. Terzo esempio, è bravo, infatti ha vinto il premio. È bravo, infatti ha vinto il premio. 26. Siccome, siccome. Primo esempio, siccome piove, rimaniamo a casa. Siccome piove, rimaniamo a casa. Secondo esempio, siccome è malato, non è venuto. Siccome è malato, non è venuto. Terzo esempio, siccome hai fretta, parlo breve. Siccome hai fretta, parlo breve. 27. Altrimenti, altrimenti. Primo esempio, devi studiare, altrimenti non supererai l'esame. Devi studiare, altrimenti non supererai l'esame. Secondo esempio, sbrigati, altrimenti perderai il treno. Sbrigati, altrimenti perderai il treno. Terzo esempio, fai attenzione, altrimenti cadrai. Fai attenzione, altrimenti cadrai. 28. Dunque, dunque. Primo esempio, non hai soldi, dunque non può comprarlo. Non hai i soldi, dunque non può comprarlo. Secondo esempio, ha fallito l'interrogazione, dunque deve studiare di più. Ha fallito l'interrogazione, dunque deve studiare di più. Terzo esempio, è tardi, dunque partiamo domani. È tardi, dunque partiamo domani. 29. Tuttavia, tuttavia. Primo esempio, è difficile, tuttavia ci proveremo. È difficile, tuttavia ci proveremo. Secondo esempio, era stanco, tuttavia ha finito il lavoro. Era stanco, tuttavia ha finito il lavoro. Terzo esempio, non sembra facile, tuttavia è possibile. Non sembra facile, tuttavia è possibile. 30. Affinché, affinché. Primo esempio, studio affinché possa trovare un buon lavoro. Studio affinché possa trovare un buon lavoro. Secondo esempio, parla piano affinché tutti possano capire. Parla piano affinché tutti possano capire. Terzo esempio, lavoriamo insieme affinché il progetto riesca. Lavoriamo insieme affinché il progetto riesca. 31. Durante, durante. Primo esempio,
Durante la lezione non usare il telefono. Durante la lezione non usare il telefono. Secondo esempio, durante l'estate andiamo al mare. Durante l'estate andiamo al mare. Terzo esempio, durante il viaggio ho letto un libro. Durante il viaggio ho letto un libro. 32. Finalmente. Finalmente. Primo esempio, finalmente abbiamo finito il lavoro. Finalmente abbiamo finito il lavoro. Secondo esempio, finalmente è arrivato il giorno. Finalmente è arrivato il giorno. Terzo esempio, finalmente posso rilassarmi. Finalmente posso rilassarmi. Grazie per aver guardato. Se ti è piaciuto metti mi piace, lascia un commento e condividi il video. E non dimenticare di iscriverti al canale per altri contenuti. E ci vediamo alla prossima!